Conferenza stampa stamani da parte del vicequestore della Polizia di Stato di Agrigento, dottor Roberto Cilona, presso la locale sezione operativa della DIA per illustrare le principali novità contenute nella relazione del Ministro dell'Interno al Parlamento sull'attività svolta e risultati conseguiti dalla DIA nel secondo semestre del 2019 relativi alla provincia di Agrigento. E come nostro consueto agire, la Direzione Investigativa Antimafia semestralmente presenta per il tramite del Ministro dell'Interno una relazione sullo stato di quello che è il crimine organizzato a livello nazionale. Nello specifico, per quanto riguarda la provincia di Agrigento, nel semestre di riferimento, che è il secondo semestre 2019, il territorio è stato interessato da importantissime operazioni di contrasto da parte delle forze di polizia, prevalentemente a quella che è l'area militare delle consorterie mafiose. Mi riferisco in particolare, ma non in via esclusiva, alle operazioni Alicon dell'Arma dei Carabinieri e all'operazione Passepartout della Guardia di Finanza e dell'Arma dei Carabinieri, che hanno interessato rispettivamente le aree occidentali e orientali della nostra provincia. I dati che sono emersi da queste attività importanti sono quelli relativi a una mafia che tenta costantemente di acquisire e di consolidare il proprio potere sul territorio attraverso appunto l'individuazione di soggetti dalla leadership importante, che sono quelli appena scarcerati, che hanno appena scontato la pena, che quindi ritornano sul territorio, che vengono immediatamente cooptati o essi stessi si prestano immediatamente a ridirigere la struttura criminale del territorio di riferimento. Inoltre, per quanto riguarda ad esempio l'operazione Passepartout, dalla disamina e dall'analisi criminale su quegli atti si rileva un interesse sempre vivo circa proiezioni e interessenze appunto economico-finanziarie con l'America del Nord. E questo è un dato significativo, è un dato sempre presente nella provincia di Agrigento. La semestrale della DIA inoltre è arricchita di un specifico focus quest'anno che riguarda appunto l'emergenza Covid. Si è trattato appunto di un'emergenza epocale su tutto una pandemia che ha interessato ovviamente a livello planetario tutte le nazioni. In Italia ci si è immediatamente interrogati su quali ripercussioni potesse avere sul territorio e soprattutto quali benefici potesse arrecare questa crisi a livello criminale. Ebbene, per quanto riguarda il territorio agrigentino è chiaro che si tratta di un territorio dal punto di vista economico assai depresso, dove le imprese vivono quasi una costante situazione di marginalità, quindi sono ai margini della competitività e sempre a rischio fallimento. La liquidità è un elemento molto importante nel funzionamento e nell'efficienza dell'attività imprenditoriale delle imprese nell'Agrigentino, e sicuramente l'emergenza sanitaria ha prodotto una flessione significativa nel circuito della liquidità e quindi molta povertà. Si sono venute così a determinare emersioni di lavoro nero, emersioni di situazioni sicuramente disallineate con il diritto tributario, ma soprattutto si è venuta a determinare, ripeto, una crisi di liquidità anche per le famiglie, e questo ha comportato sicuramente un'impennata di fenomeni quali quello dell'usura, della richiesta del prestito, non solo per le famiglie ma anche per gli imprenditori appunto che vivono questa atavica condizione di insicurezza economica. In tutto ciò il crimine organizzato è chiaro che disponendo di liquidità che deriva dai circuiti criminali, deriva dai mercati criminali, primo tra tutti quello della droga, ma anche
e non secondo per importanza quello del gioco e delle scommesse clandestine, è potenzialmente in grado di venire incontro alle esigenze sia delle famiglie che degli imprenditori in crisi. Quindi è fortissimo il rischio oggi di una possibile captazione di imprese in determinati settori che hanno vissuto più di altri la crisi economica di questo momento da parte del crimine organizzato.